Aciora balla! Il primo giro di Rosanti, Coutugno, Giorgio, Mattura, Capuano, Solchi, Cardelli, Toni, De Caro, Portagni, Pagnotavallo e Termini, Tancioni, Valoghi e Mancini. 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 Torni, Maruzzi, De Caro e Termini, Renault, Tancioni, McLaren, Magnotavallo, Petali, Mortagni, Renault, Coutugno, Rekmi, Bagagli, Beacon, Mancini, Giota. Portagni, Magnotavallo, Petali,馬, Giorgio. Portagni, Magnotavallo! Prevenzioni, attura il comando della E1, seguito da Milo Santi Quattrata, terzo Giorgio della Eschef, quarto Paolo Aguapetali, quinto Carnelli. E vai! La piccola è aperta da questo momento per il primo pitch stop. Punti, punti. Punti, vai! Osorio, vai! Sanzioni, vai! Borgagno, vai! Machine line, go and go. Vai. Vai, regalo. Vai, regalo. Selezioni a scuola, Nicotanti, Capuano, Castelli, Tecaro, Giorgio, Magnavalo, Cotugna, Senti, Bellini, Bagagli, Tommy, Cancioni, Volgani e Mancini. Vai, vai a scuola. Vai, regalo. Vai, regalo. Vai, regalo. Imi, giù, Cotugna, Giorgio, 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 Magnavalo. Puguglio, Puglusevini, Palagli, Toni, Tancioni, Morgagni, Mancini, a sessione, Druplitto, Puglusevini, Palagli, Tancioni, Morgagni, Mancini, a sessione, Druplitto, Puglusevini, Puglusevini, Druplitto, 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 Puglusevini, Druplusevini, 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 Scusate il vostro affetto di smagagli il 18.7, che è ora in decima posizione. Scusate il vostro affetto di smagagli il 18.7, che è ora in decima posizione. Scusate il vostro affetto di smagli il 18.7, che è ora in decima posizione. Scusate il vostro affetto di smagli il 18.7, che è ora in decima posizione. Scusate il vostro affetto di smagli il 18.7, che è ora in decima posizione. Scusate il vostro affetto di smagli il 18.7, che è ora in decima posizione. Scusate il vostro affetto di smagli il 18.7, che è ora in decima posizione. Scusate il vostro affetto di smagli il 18.7, che è ora in decima posizione. Scusate il vostro affetto di smagli il 18.7, che è ora in decima posizione. Scusate il vostro affetto di smagli il 18.7, che è ora in decima posizione. Scusate il vostro affetto di smagli il 18.7, che è ora in decima posizione. Scusate il vostro affetto di smagli il 18.7, che è ora in decima posizione di smagli il 18.7, che è ora in decima posizione. Scusate il vostro affetto di smagli il 18.8, che è ora in decima posizione. Carpelli, decadono da qua a giudio. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.